la partita è che lei come si è vero che è per Dolores vai Luca bravi vai Luca vai Luca bravo vai Luca bravo Borsini Gio, Gio! Vai, Giulio! Vai, Giulia! Vai, Giulia! Oh, bravo! Vai, Giulio! Vai, Giulio! Vai, Giulia! Oh! Oh, la miazza mi stossi, ma regra! Sì, è successo. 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 Luka! Ladi, Luka! Luka è prima, Tomas, stai. Bravo! Luka! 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 Noi! Luka! Sì! Luka! Luka! Luka, lei! Luka! Luka, lei! Luka, lei! E luka, lei! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.